Ficilia, arrivo! Io sono Luca, Luca Pisano Questo posto è... è stupendo È bellissimo Come ti chiami? Saro Saro? Non sai che io mi chiamo Sara? Non l'ho mai conosciuto un ragazzo così Aspetta, che intendi, scusa Come faccio a dirgli che non mi piace? Ma che bella coppietta Saro la pagherà cara Che puoi fare? Sono Andrea Luca Lui non vede l'ora di dimostrare che tu sei cattivo e lui è la vittima Sara! Sara! Mare, vento e libertà Tutto il resto resta qua Come un sogno stretto in mano Volo verso il mio futuro Non potrei mica lasciarti sola con tutte queste emozioni Volo verso il mio futuro Volo verso il mio futuro Volo verso il mio futuro